Ciao ragazzi, oggi giochiamo con la stagione dei pompieri Guardate, l'altro resta in alto Sto facendo la casa E' in volta il capo dei pompieri Sto spostando un po' di nocchi Per spasare un po' di cose Sprenghe, sprenghe Via, via, un po' di nocchi Sto spostando un po' di nocchi E' panica, una tomba di choco Ah mai, tutto Pachare el ранileci Voglio i dolci Gli Federica Ta di tre Maggiungen Maggiungati Gli West No, Noche districts Sto fu Sprenghe กara Maggiungati cinghio, fuoco e questo è il cinghio ah, brucia, brucia sono andata nella cammina ho sentito un duvore mi hanno caduto tutte le macchine mi hanno caduto i miei cammini i cucchiai ah no, è il garage Lascia la macchina per in cima C'è un incendio, arrivano i pompieri No, perché l'incendio è ancora più grande Non riusciamo a spenderlo Ovviamente la nostra carrucola Ce l'ha fatto tutto Ciao ragazzi, ci vediamo domani Abbiamo spento l'incendio Ciao ciao Non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale